l'abete e il rovo una volta un abete disse ad un rovo povero rovo tutti ti disprezzano e nessuno ti si avvicina per paura delle tue spine io invece sono un albero nobile amato dagli uomini da me ricavano tavole mobili e perfino le navi ma il rovo gli rispose un giorno i boscaioli verranno con seghe e martelli spezzeranno i tuoi rami e ti taglieranno a pezzi allora sì che preferirai essere un rovo onori e grandezze spesso comportano pericoli e sofferenza chi è umile e semplice invece vive in pace